Ciao a tutti, siamo qui con Roderick Salve Dici tu, cosa devo fare? Oggi voglio mostrare tutta la partita da un altissimo treno Eh, tu hai preso il biglietto Hai preso il biglietto o l'hai perso? Eh, no E come fin ha fatto? Eh, non lo so dove andate a finire L'ho perso Ah, però l'hai perso? L'ho perso Possiamo iniziare? No Sì o no? Vabbè, la banalità ha detto sì, allora possiamo iniziare Bello Ok, il treno si trova, c'è anche il segno, si trova qua Ah, che bello il treno Ma perché tu hai perso il biglietto? Non so, non so nemmeno come Ma dove ci devi portare? Eh, dove ci porti? Che cosa? Andiamo in Germania In Germania, perché in Germania? Ti posso, vuoi la Germania? Eh, che non è il treno Che cosa? Niente Vabbè, io lo vedi il treno, non stai là Lo vedi tu? Attazione, attazione Deve che devo inseguire No, ok, scusate Appunto, nasconde Prendite le armi, stanno le armi brutto subito Cheat Beh, fattele prendere da questo, guarda SILDINI Eh, vabbè Cosa? Ma quando sei scemo? Ma quando sei scemo? Eh, non si può più fare niente Mi sa che dobbiamo Lo aspettare che moriamo Siamo in mezzo un pipe, ragazzi A te, siamo in mezzo un pipe No, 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 ok, si può creare di nuovo Vai, grande La nostra salvezza Poverò, scendino, comunque Però, così, quindi, colpio Sono assassino Non l'ho fatto, non l'ho fatto pure io Sì, bello Ma è munizione, è qualcosa, sai? No, no, niente Bravo Ti ho messo benissimo, meglio non sparare Ho zero colpi assalto Sei colpi in pompa 56 colpi in traietà Metti bene, ragazzi Metti bene Ma che ne vado con il nemico? Ma 21 21 Vado forte Vai, ti preda la nostra salvezza Eh, vedi qualcosa, vedi qualcosa Fatti questo Guarda, andò La mia arma, comunque Vabbè, io mi chiedo poco Non c'erano Anche era un forziere Vuoi fare un altro Ah, ma Ah, ci vuoi fare infinito? Ok, che bello Ah, vede, oh, oddio Ci vuoi un NPC Abbassa, ti abbassa Che quando c'è qualche nemico non ti abbassi Quando Che ne so Di contrario, fai questo me Vabbè, pensiamolo No, pensiamolo Addio Allora, ah, mi... Come ti fanno Viglielo Viglielo Sbrigati, cosa? Ti devo pesci un'arma Che bello il treno su Fortnite, lo sai? Sì? Che bello il treno su Fortnite Bello, bello, bello Soggio Ah, voi stai Genova E Genova Sicuro Di Genova, potete questo che erano Ok, mica toscano Bello Dove essere anche da toscano Ma se siamo qua tutta la partita Mi sa che forse Diviamo così Oh, fai prendere le cose Fai prendere le cose Spostati Oh, comunque Comunque una cosa Sì Ovviamente se La safe Se il treno è a fuori safe Se c'è la tempesta Scendiamo, ovviamente Perché se no che succede? Eh, se no moriamo Ti attiamo, esatto Come cosa si succede? Mmm Beh, facciamo Ma hai colpi Hai colpi Di assalto Non so, sono 45 Io 25 Perfetto Mesti bene Allora Danneggia giocatori con pistole Io non ho le pistole Sì, c'è la pistola Non la userò mai Bravo Comunque Ah, ma stiamo per andare fuori Sì Eh, appunto Quello che stavo facendo Comunque stavo andando fuori safe Stavo pensando Comunque Prostima fermata Prostima fermata Prostima fermata ospedale Oh, questa è casa mia, ragazzi Come si chiama il lupo fifone Come si chiama quel quartone Lupo fifone Sembra la casa del lupo Vabbè, capito Comunque, linea gialla Linea gialla C'è linea gialla? Non c'è Non c'è, non c'è Ehm Scendiamo Buongiorno Se devo scendere Cioè, quasi per i sentimenti Un nemico Vai, scendiamo Non scendere dal brune Ok, la finire della challenge È terminata Ok A me, l'assist Che assist Conosciamo Devo fare l'assist Yeah Mi hai colpi Mi colpi a santo, per favore Viglia lì No, la colpi un po', vabbè Sei un ottimo compagno di squadra Ehm Perdiamo quella macchina Ma la macchina sarà la nostra Macchina, adesso sono tanto macchina Però non c'è, non l'ho comprata io E allora, rubbiamo Ehm, infatti rubbiamo Dov'è il taxi? Sto spettando un taxi Ma dov'è? S'è nato testo Oh, furocino nero Vieni, entra Non ne ho furocino nero Ragazzi, mi ha rapito Eh, però Corrippi non riesce Ah, finalmente non stavo sopra Al treno Trove quello che vogliamo Tu spai dal cilata Ben賞 Si spai, nobo Spara lines Odd, sessanta Io ho fatto Oh, no, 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 no Non star l'asso Oh Oddio Io uso Che non mi chi il seguito lo scarso madonna ok vedete la qualità del gioco ma è uscito questo strano amico è uscito da mezzo ora utile curarmi pagliuta il sette sette alzano sono pure forti se andate se andata ecco ma è quasi morto il nostro ce lo mangiamo curazione comunque no proprio sto morendo tu lo vedi qua sopra è qui sopra, è la ground, è la ground ragazza, è la ground, è la ground la pistola fa male ma almeno lo sai ma però sto qua c'è me ha rotto muri buona bro, voglio farlo fuori rosa aiuto collabora collabora perchè faremo con una curta fine ok sai non ti posso tranne qui no si nasce si si era applaus ok per la tenda dito se l'evoluzione di questo noi siamo davanti di st giusto giusto dovresti il suo mannaggia spesso per il vento per favore così non qui la posta di c'erano finiscono scappare il pc una macchina Una macchina, un furgone Non sfaccare che macchina L'ho appagata Io me ne scappo Ok, vai Un mestilo, un mestilo Che scemo Un mestilo ancora Stavo proprio un cilindro qui Come hanno una strada nuota Smonta, smonta, smonta Ok Bravo Mamma mia, comunque è casino Mi sa che morirà, no Abbiamo investito tutto insieme Ah, mio dio Però se comunque adesso me lo camperò E che mi devo curarmi anch'io, ovviamente Mamma mia, questo challenge Ho mai fatto una challenge così pazzesca Wow, più in Italia, ragazzi Vedo un nemico Prendi sta macchina Prendi sta macchina Prendi sta macchina Lì una vieta, ok Siamo avanzando, siamo avanzando Prendi la macchina Prendi la macchina, entri in macchina Dove sei? Oh Entra Andami in safe, andami in safe, entra Ok, vai Oh, ma dove mi hanno spaccato il bello, mi hanno spaccato il bello Ah, che bello Mi fa ridere sta situazione Lo l'ho aserato, lo l'ho aserato, lo l'ho aserato Lo l'ho aserato Vabbè, lo lasciamo perdere Vabbè, è stato un vento di muri di safe Prendi la macchina Ho mantenuto Non lo so Cioè, è stato un amico Ho sono vissuto Ho lanciato la peste, ho lanciato È stato un amico Ho vissuto Oh, no, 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 no Non ho avuto un brusco Oh, mi auscolo Beh, invece ne è in acqua Ho l'uscita Perché mi sei buscato da solo Scemo di bambini Oh, apri la corona Scusi, perché la corona è importante Non lo voglio Ti fai starti zitto Tu hai il mio pompa? Eh, volevo dire il mio Hanno sparato Ma hanno sparato un casino Ma questa macchina non è il nostro Corona Virus Anche la GeoGhettig Fico te Scusi, attento Quindi 2,24,5 Uno, vai per morire uno Vai, entra, entra, entra Oh, c'è Mamma mia Troppo forti Anche l'ultimo Mamma mia Bellissimo Finiti in bellezza la stessa challenge Finalmente Ho fatto la prima vittoria reale Il edificio qua Ciao Ciao Un prossimo video Ciao Ciao Ciao